Sì, che se solo crepiti ti fai la diarria, bro, porco due, sono il trap, che bello essere a me, G, voi coglione, rispetto per chi ha fatto il carcere per veramente cose serie, no, che ti sei fatto due giorni di carcere, che hai picchiato due bambini e te l'hanno pure messo nel culo in carcere, che ce la faccia da frocetto, fra, ex, ho visto troppi film, bro, pensa che schifo, mi sveglia la mattina, guarda lo specchio, sono te, pensa, manco le gruppi ti vogliono più scopare che non i clout, fra, mamma mia, stai girando con quei due cessi che fanno trap da ieri, non so manco che la trap, hai bisogno del clout, delle emergenti, fra, con i dentitori di Wish, con i dentitori di Wish, di Wish da due euro, con la collana in VVS 57 mila pacchizzi schifosi, fra, beccati i VVS sulla K, io c'ho i ferri, io c'ho le cose, io ti faccio, non scherzo, sono già un po' bui, mi rispettano tutti i rapper più criminali d'Italia, perché, e non ho mai detto un cazzo nelle canzoni, perché basta che mi guardi negli occhi, coglione, senza che fai bla bla, non fai bla bla che io faccio il cash, ti compro, ti compro, ma che apro un'etichetta, ti faccio firmare sotto e non ti faccio uscire manco una traccia, schifo, almeno ti faccio fare due euro, anzi, vieni a Milano che ti lascio una panetta di, no, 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 serio, vuoi fai i soldi, visto che con la musica non sei buono, veramente, vieni a Milano, ti lascio una panetta di fumo, te la smazzico a dettaglio, ti metti nella 150 euro in tasca, fra, siamo tutti contenti.